ma lascia andare e basta ma che la lascia perché sennò è piccolo vai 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 spampi non devi frenare davanti non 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 Grazie a tutti e il tetto che c'è sopra è il tetto e il tetto che c'è sopra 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 vai vai no e il tetto che c'è sopra e il tetto e il tetto che c'è sopra e il tetto che c'è sopra